Oh piccolino, sei ancora così piccolo! Ecco un ciuccio! E ora bisogna vestirti, perché sei ancora così piccolo! Ora sei cresciuto! È ora della pappa! Selina! Selina, è già mattina! Non ti sei ancora rifatta il letto? No, non posso rifarmi il letto! Perché no? Non posso! Non posso! Selina, sei cresciuta ormai! Puoi rifarti il letto da sola! No, sono piccola! Non so rifarmi il letto! Sei ancora in pigiama! Almeno cambiati! No, non posso! Selina, sei grande ormai! Puoi cambiarti da sola, sai? No, sono ancora piccola! Non posso! Selina, non ti sei nemmeno sistemata i capelli! No, non posso! Selina, ormai sei cresciuta! Puoi sistemarti i capelli da sola! No, sono piccola ora! E non posso sistemarmi i capelli! Ah, quindi sei tornata piccola! Bene, ok! Selina è piccola adesso! Allora, quindi devo preparare qualcosa per cena! La, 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 la! La, la, la! Ha! Selina, Selina, ti sei dimenticata? Sei piccola oggi! I bimbi piccoli non giocano con i telefoni o le LOL, sai? No, voglio giocare! Ecco, ecco qui! Puoi giocare con questi giocattoli! No, non piangere piccola! Rrrrrrrr! E' A presto! e tu vai qui e tu invece qui che profumino delizioso sembra davvero buono voglio anch'io l'hamburger oh la mia bimba ha fame ma non preoccuparti ora le do la pappa i bimbi non mangiano hamburger ma le pappette ecco qui l'aeroplanino bene allora io torno a fare l'hamburger non sono più una bimba piccola sono cresciuta sì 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 bene bene Guarda un po' chi è tutta cresciuta adesso! La mia sorellina! Ah ah! Ci serve questo? Gnam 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 gnam! Che bello essere grandi! Proprio così! Gnam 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 gnam!